siamo gli uomini vuoti siamo gli uomini impagliati che appoggiano l'un l'altro la testa piena di paglia oi me le nostre voci secche quando noi insieme mormoriamo sono quiete e senza senso come vento nell'erba rinsecchita o come zampe di topo sopra vetri infranti nella nostra arida cantina figura senza forma ombra senza colore forza paralizzata gesto privo di moto coloro che han traghettato con gli occhi dritti all'altro regno della morte ci ricordano seppure lo fanno non come anime perdute e violente ma solo come gli uomini vuoti gli uomini impagliati occhi che in sogno non oso incontrare nel regno di sogno della morte questi occhi non appaiono laggiù gli occhi sono luce di sole su una colonna infranta laggiù un albero ondezza e voci vi sono nel cantare del vento più distanti e più solenni di una stella che si spegne non lasciate che sia più vicino nel regno di sogno della morte lasciate anche che porti travestimenti così deliberati pelliccia di topo pelliccia di cornacchia droghe incrociate in un campo comportandomi come si comporta il vento non più vicino non quel finale incontro nel regno del crepuscolo questa è la terra morta questa è la terra dei cactus qui le immagini di pietra sorgono e qui ricevono la supplica della mano di un morto sotto lo scintillio di una stella che si va spegnendo e proprio così nell'altro regno della morte svegliandoci soli nell'ora in cui tremiamo di tenerezza le labbra che vorrebbero baciare innalzano preghiere a quella pietra infranta gli occhi non sono qui qui non vi sono occhi in questa valle di stelle morenti in questa valle vuota questa macella spezzata dei nostri regni perduti in quest'ultimo dei luoghi di incontro noi brancoliamo insieme evitiamo di parlare ammassati su questa riba del tumido fiume privati della vista a meno che gli occhi non ricompaiano come la stella perpetua rosa di molte foglie del regno del tramonto della morte la speranza soltanto degli uomini vuoti qui noi giriamo intorno al fico d'india fico d'india fico d'india qui noi giriamo attorno al fico d'india alle cinque del mattino fra l'idea e la realtà fra il movimento e l'atto cade l'ombra perché tuo è il regno fra la concezione e la creazione fra l'emozione e la responsione cade l'ombra la vita è molto lunga fra il desiderio e lo spasmo fra la potenza e l'esistenza fra l'essenza e la discendenza cade l'ombra perché tuo è il regno perché tuo è il regno perché tuo è la vita è perché tuo è il è questo il modo in cui finisce il mondo è questo il modo in cui finisce il mondo è questo il modo in cui finisce il mondo non già con uno schianto ma con un lamento